Musica Questo con la faccia tutta rossa c'è un miliardo proprio Si vede che gliel'hanno buttato in pezzo Mi ha fatto proprio male Non averci i soldi suoi Non averci i soldi di Mercier Gli ha detto Gli ha detto Hai mandato perché ti sta facendo il video Wow Mostra un 2 Vai Speranzone vai Che bevi la pano quella la? L'ultima? Che cosa stavi chiamando? La mai quello collare No? Beh non lo so Ha fatto size Oh basso Vediamo domani Vediamo domani Domani Riconosciamo da capo Ripartiamo da Ma è Gianlucone Ma tu ne hai mai provato la sensazione di imbustarle? Ne hai provato? Ma come si fa? E tu il nome? E io ti salete nel imbusto Nel primo giorno E il secondo che ho difficoltà Non ci prenderete mai La Madonk Movies arriva dappertutto Ci ha visto Facciamo finta di niente Ci ha guardato Allora Ya Sementra Letta Diret